Travel with Stevie Kim. È importante dire una cosa, l'unione delle competenze, ok, c'è stata, ma le competenze si sono riunite non subito, cioè non è che noi il giorno che ci siamo conosciuti da Masi alla masterclass introductory dell'Institute of Masters of Wine ci siamo subito organizzati per lavorare insieme, no, noi abbiamo fatto il primo anno, il primo stage, il primo esame da lupi solitari, cioè ci eravamo poi visti credo più di 2 volte, ma non perché ci si fosse organizzati tra di noi, ma semplicemente perché Jane Hunt Master of Wine aveva fatto un esame fake, diciamo, mock preparatorio e ci siamo visti lì. Ok, facciamo una cronistoria di come siamo arrivati a Londra. Quindi conosciuti marzo 2014 a Bure e Valpolicella, poi io ho fatto il simposio e già lì ho conosciuto altri studenti, altri NW e poi credo che non ci siamo rivisti se non fino al novembre dello stesso anno da Tignanello con Jane Hunt NW che ci ha fatto un mock exam lì e lì Andrea ha preso il Torrontés, è un vitigno argentino. La mia prima volta col Torrontés. Anche la mia, però lui disse questo qui è il Torrontés. Cosa che poi è il vitigno sul quale ho fatto un mental crash all'esame. E questo spiega poi le condizioni mentali con le quali affronti l'esame, condizioni di totale libertà, non paura, non tensione, riconosci il vitigno più strano, quel vitigno che hai riconosciuto poi all'esame che diventa, una volta che l'hai bevuto una volta lo riconosci in mezzo a 1000 e invece all'esame è diventato uno spartiacque per perdere la testa. Poi abbiamo fatto un paio di course day a Londra insieme quando ancora era in Exhibition Road e poi ai primi di gennaio 2015 Roost, una settimana lì, dove ci siamo conosciuti un po' meglio. Inizialmente più io e Pietro, siamo coetanei noi, veramente coetanei, no? Forse era anche quello. In quel momento si sentiva la differenza di generazione, penso che si senta anche oggi. Pensa che lui aveva, quando siamo conosciuti, lui aveva la mia età oggi, 40 anni. Si è sempre sentita la differenza nel percorso, in negativo per quelli più vecchi. Poi giugno, esame Stage 1, tra gennaio e giugno ci saremo telefonati 4 volte, 5 volte. All'esame siamo arrivati gruppo sparso, diciamo. Dopo quell'esame il risultato più o meno insperato che c'è stato per tutte e 3 è stato il pass. Poi, per cause diverse ma simili, abbiamo deciso, ognuno di noi, di non fare Stage 2 nel 2016, perché dopo essersi confrontati con il primo esame abbiamo un po' preso coscienza, qui parlo più che altro a nome mio, che eravamo molto lontani da avere quella regolarità, quel ritmo, quel passo proprio che serve per l'esame Stage 2. Nel 2016 abbiamo preso un anno off, ma non era un anno sabbatico. È stato un anno in cui comunque abbiamo preparato dei bootcamp, siamo partiti, abbiamo fatto il seminario, siamo partiti diverse volte su Londra per i course day, quindi diciamo abbiamo cercato di mantenere un ritmo. Abbiamo cominciato a organizzare i bootcamp, il primo è stato marzo 16 a Livorno con Yannis. È stato bello, come dicevo prima, l'aspetto di volersi dividere prima di riunire. Fai conto, ho fatto gennaio 2016 il seminario Napa, voi siete andati a Bordeaux? Bordeaux. E nello stesso anno c'è un Early Bird Seminar che è quello lì di Adelaide, Australia. Io ho fatto quello da solo e voi siete andati a Odney. No, io andai in Napa. Comunque ci siamo sempre divisi per poi dopo ritrovarsi con esperienze diverse, peers diversi e know-how differenti. Mi ricordo benissimo la chiamata che mi ha fatto Andrea insieme a Anastasia, ero all'aeroporto a Roma che prendevo il volo per l'Australia e loro già, si parla di novembre, con un esame a giugno, quindi già stavano preparando l'esame, quindi dice allora vai, che fai, che vini prendiamo, come ci organizziamo, lì è stato un po' un vero e proprio avvicinamento, cioè, di costruzione di un gruppo di studio.
che poi si è concretizzata con già dal gennaio del 17 abbiamo cominciato con i bootcamp. L'obiettivo era organizzarne uno al mese, cioè chiamare un Master of Wine che una volta al mese potesse venire o in Sicilia o in Toscana o in Veneto, con cui organizzare un bootcamp, ma anche riuscire a dargli indietro qualcosa, quindi fargli visitare cantine, fargli assaggiare i vini della zona, quindi era un'operazione di dare e avere. E poi 18 Bordeaux siamo andati io e Pietro. Quindi abbiamo cominciato a fare questa serie di bootcamp con tutti i diversi NW. A maggio abbiamo detto ok, sentiamo la necessità di essere come gli studenti londinesi, perché gli studenti londinesi oggettivamente hanno un vantaggio forte rispetto a tutti gli altri, perché vivono in una città cosmopolita, soprattutto sotto il punto di vista dell'accessibilità del vino. Cioè, si vuole andare a provare Pinot Noir cileni, si può fare da quello che costa 5 euro, connoisseur fino a quello che costa 300, rimanendo in Cile. E quello si può fare praticamente solo a Londra. Riconoscendo questo abbiamo detto ci serve un posto a Londra. A Londra abbiamo capito quanto erano importanti anche altri aspetti per arrivare al master, quindi abbiamo capito l'importanza sì della preparazione, quindi dello studio, dell'organizzazione, della preparazione in team. Poi abbiamo capito quanto era importante la preparazione fisica, perché a Londra abbiamo iniziato a fare yoga in maniera quotidiana, andavamo quasi tutti i giorni a fare yoga. Abbiamo capito quanto era importante la preparazione alimentare e poi da lì abbiamo iniziato a capire quanto era importante anche la preparazione mentale per poter fare l'esame. E solo attraverso quella settimana è nato il gruppo che poi è diventato. Quindi ci siamo resi conto di cosa voleva dire provare l'esame, chiudersi, staccare i telefoni, isolarsi dal mondo, ma per raggiungere un livello di preparazione e di concentrazione che doveva essere tale per preparare l'esame. E quindi c'era un mix di cose che rendeva tutto questo unico, perché quello che aveva questa consapevolezza capiva che non poteva andare da solo. Loro hanno cominciato a dire ma se questo ci mette seduti, ci organizza, ci strutturiamo, probabilmente andiamo da qualche parte, e da lì è nato il valore del gruppo. Io sono venuto da te il 16 a giugno. Abbiamo fatto quello con Mai. Abbiamo fatto anche Mai a Marsala. Mai Thamesland, è vero. Forse avevamo fatto il primissimo weekend dove abbiamo realizzato che non era possibile studiare in Italia con i vini italiani, perché ci siamo trovati sul tavolo dei vini cileni, argentini, di un'enoteca di Palermo, che fai conto aveva Casigliero del Diablo, roba da 4 euro di 6-7 anni, e quindi diventava difficile poter pensare che quelli fossero dei vini rappresentativi. Però ecco, abbiamo cominciato da lì, da giugno 16. Con Pietro c'era un rapporto, diciamo così, più morbido, no? Perché noi sì, eravamo dentro, facevamo un po' quel che si pensava si dovesse per andare avanti, ma ci mancava totalmente la parte disciplinata, strutturata ci mancava la visione e cadenzata che invece lui ha portato. E il bello suo è stato che sì, fa finta di non averci conoscenze, no, c'aveva tantissime conoscenze, però le tirava fuori solo circoscritte alla necessità. Però la scintilla non è un posto fisico, ma la scintilla è il risultato degli spagnoli all'esame 2016. Nel 2015 conosciamo un gruppo di spagnoli, e principalmente erano guidati da due, che erano un gruppo di lavoro come il nostro, che erano Jonas e Fernando Mora. Li avevamo conosciuti a Rust 2015, passano stage 1 ed erano già delle macchine da guerra pazzesche. Nel 2016 questi non si fermano, si preparano all'esame e noi indirettamente vediamo la preparazione che questi fanno per andare all'esame, vanno all'esame 2016 e lo passano al primo tentativo. Jonas non aveva passato la teoria, ma poi l'ha passata nel 17. Però nel 17 Fernando, che aveva cominciato con noi, a fine 17 è diventato Master of Wine. E lì abbiamo capito che si poteva fare, ma bisognava fare come loro. Con la dedication e il fatto che ognuno di noi facesse o non facesse le cose da solo,
perché no? Se sei da solo puoi anche evitare di farle, no? Puoi anche distrarti e nessuno ti riprenderà. Quello non succede se sei in un gruppo. E se il gruppo è formato da 3 e non da 2, è ancora più difficile che succeda, perché ci sarà sempre uno che tira le fila, magari a turno, ci sarà sempre uno che ha il momento più alto, più motivato, che traina gli altri, come ci sarà sempre uno che magari è in più difficoltà in quel momento, però magari ce ne saranno 2 per tirarlo su, quindi è sempre una dinamica, diciamo, positiva. E lì vuoi un po' l'incoscienza, vuoi il metodo, lì abbiamo capito che potevamo essere un team come quello che è stato Jonas e Fernando. Anche lì ci siamo arrivati chi aveva già metabolizzato il lavoro e chi invece ha anche assorbito, è stato trascinato. Io mi ci metto dentro perché alla fine ero davvero in una fase inconsapevole di quello che mi aspettava. Quello che è stato sorprendente è stato alla fine l'affiatamento che si è trovato da subito nel rispettare i tempi, le scadenze, gli impegni anche di ciascuno. Diciamo che si è dato luogo un pochettino a un teatro delle parti, ma in cui tutti ci stavano dentro con piacere e che ha visto Andrea sicuramente inevitabilmente come il leader del gruppo. Il fatto di aver identificato subito una visione di quello che c'era da fare. Quindi io personalmente mi sono sentito guidato con un senso anche di tranquillità e di sicurezza nella sua figura per approcciare un esame che altrimenti, insomma, quando vai tramite le dispense è più un senso di sconforto e di smarrimento, no? Invece lì c'era una luce, una linea guida, tra l'altro poi caratterialmente ci siamo anche trovati, cioè, è andata bene, no? E questa è stata un po' la chiave di volta di Londra. Ci sono leadership diverse che vengono messe in gioco, non è solo, io non credo che ci sia una sola leadership all'interno di questo gruppo, ci sono 3 tipologie di leadership diverse. C'è una leadership di Gabriele qualitativa, cioè di curiosità, è lui l'uomo del vino vero, di noi 3 è lui quello che ha il piacere noico più profondo, più puro, simile a quello che hanno gli inglesi. È staccato da avere un'influenza legata alla produzione e quando noi abbiamo bisogno di una leadership qualitativa è lui che conosce il produttore, che sa in quel posto bisogna andare a vedere quello lì e quello là perché quello lì fa questa roba, quello là fa quell'altra roba. Esistono forme di leadership diverse che vengono messe in gioco in momenti diversi del percorso. La tua era palese perché quando siamo saliti sull'aereo, perché eravamo già a Verona da giorni, per andare a Londra, e io di solito mi siedo e non vedo nemmeno il decollo perché mi addormento subito, e così è andata. Lui ha preso il suo quaderno a quadretti e ha cominciato, ha fatto la sua tabella, quella che hai visto, di pianificazione, e siamo arrivati e dice: ecco, questo da domani funziona così. E sono d'accordo con Pietro che dice: quando sai che da domani funziona così, lo fai e basta. Cioè, è la disciplina militare in cui si accetta che ci venga impartito un ritmo della giornata, e va bene così, perché io non sarei mai stato capace di rispettarlo. Questa è la chiave di tutto, no? Ci siamo resi conto di essere profondamente complementari. Noi siamo partiti, abbiamo perso una mattina per andare a vedere la sede d'esame perché lui ha detto è importante che vediamo la sede d'esame, e questo a Malaga l'anno scorso abbiamo fatto la stessa cosa e abbiamo probabilmente portato a casa l'esame per merito di questa cosa, quindi l'abbiamo ripetuto sistematicamente. L'esame va visualizzato, almeno per quanto mi riguarda. Stage 1, te lo dicevo prima, per me è stato come fare un tuffo in apnea, cioè io non ho visto e sentito niente per quelle 2 ore e un quarto, soprattutto sulla pratica, perché mi ero tuffato lì e ero totalmente isolato. La cosa assurda, lì era a Blackfriars, dove facevano l'esame di WSET, avevo visualizzato quella stanza pensando all'esame proprio come effettivamente poi quella stanza era, e quello è stato fondamentale per me, perché ero a mio agio, cioè c'ero già stato.
tornando alla stanza, considero una condizione così alienante che insomma poterti sentire a tuo agio in un posto in cui devi passare i prossimi 4 giorni dalle 9 di mattina fino alle 5 del pomeriggio era fondamentale, quindi anche poter vedere la stanza, capire il tavolo, la posizione della sedia, lo sfondo, insomma sembrano così dettagli insignificanti, in realtà hanno giocato un ruolo importante.